Buona giornata, rieccoci insieme, lo vedete alle mie spalle, lo sapete perché è la giornata dedicata a tutti quanti noi cittadini consumatori in collaborazione con Federconsumatori Veneto. Ogni settimana delle tematiche molto importanti, purtroppo dico io interessanti, perché se non fossero interessanti saremmo tutti quanti sereni, angelici, non avremmo preoccupazioni, però per fortuna ci sono associazioni di consumatori specializzate a risolvere questi problemi e mi raccomando, se ne avete, come purtroppo succede, è meglio per tempo, il prima possibile, cercare di farsi aiutare da queste associazioni rivolgendosi. Federconsumatori è presente su tutto il territorio, ci sono i recapiti, gli indirizzi e oltretutto in virtù di una certa progettualità riesce anche capillarmente ad avere delle persone estremamente preparate per aiutarci a risolvere le questioni. Qui con noi in studio per parlare di risoluzione rapida di tante controversie che si possono capitare in vari ambiti e quindi denaro che potremo in qualche modo recuperare perché abbiamo subito dei torti, delle ingiustizie, poi vedremo di capire bene di che cosa si tratta, settore energetico, settore delle telefonie e via dicendo. Abbiamo la Presidente regionale dottoressa Giovanna Capuzzo, ben ritornata qui con noi, grazie di essere qui in studio. Grazie a voi, ben ritrovati. E ben arrivata, per prima volta con noi presente, la dottoressa Nicoletta Bernardi, responsabile del Dipartimento Energia di Federconsumatori del Veneto. Grazie. Buongiorno anche a lei, dottoressa. Buongiorno. Allora, Presidente Capuzzo, innanzitutto addirittura una responsabile di un Dipartimento Energia di Federconsumatori. Questo mi ha molto ben impressionato, perché vuol dire che la vostra associazione è anche molto articolata, insomma approfondisce certi ambiti, ha delle persone che proprio si dedicano a quel comparto. Certo, sì. Quella della divisione, diciamo, in dipartimenti è stata in qualche modo una scelta un po' obbligata, nel senso che come è stato detto anche in altre occasioni, la nostra associazione, che ha la fortuna di avere un numero consistente di volontari che offrono ovviamente il loro servizio, le loro conoscenze, le loro competenze per cercare di risolvere ovviamente ed aiutare i cittadini, non sempre ovviamente possono conoscere tutto in tutte le materie che ovviamente possono riguardare il cittadino consumatore, fermo restando che comunque c'è sempre una continua evoluzione, c'è ovviamente una necessità di un continuo aggiornamento, di una continua formazione, motivo per il quale abbiamo deciso sia a livello territoriale ma anche a livello nazionale di suddividerci in dipartimenti in modo tale che determinate persone possano in qualche modo dedicare con maggiore ovviamente tempo degli approfondimenti su determinati settori. Chiaramente noi abbiamo scelto i settori, diciamo, più importanti, ovvero quelli per i quali noi riceviamo maggiori richieste di informazioni, assistenza e quant'altro. Ed il settore dell'energia, e con energia ovviamente intendiamo il settore dell'energia elettrica, del gas e adesso anche dell'idrico, abbiamo particolari ovviamente richieste di intervento. Quindi la dottoressa Bernardi, che adesso è la nostra responsabile del dipartimento, si dedica particolarmente all'approfondimento e allo studio di tutta questa tematica. Poi per quanto riguarda sempre la risoluzione di queste controversie, perché poi quando ci sono problemi far causa diventa improponibile per il privato cittadino, cioè inutile neanche mettersi, sono colossi con cui ci si scontra oppure comunque aziende molto organizzate. Abbiamo il settore della telefonia, che è storico, secolare, ma continua nonostante tutto in modo sbalorditivo ad esserci, io non lo so. Sì, e statisticamente, guardando anche l'attività svolta anche negli anni precedenti, il settore della telefonia e delle telecomunicazioni in generale ricopre oltre il 50% della nostra attività. Il 50%? Sì. Parliamo quindi di problematiche che riguardano la telefonia fissa, quella mobile e la TV a pagamento, ovviamente, perché c'è anche quel settore anche di la cui televisione ci occupiamo. A pagamento, questo rientra in quest'ambito qui. Se ne sentiremo, ci accorgeremo di che cosa può anche capitare. Certo, noi volevamo appunto approfittare di questo spazio per parlare appunto della possibilità per il cittadino di risolvere in maniera rapida, economica e in maniera anche soddisfacente quelli che possono essere ovviamente i problemi che con maggiore frequenza possono ovviamente accadere, perché ben ricordiamo che una delle caratteristiche della nostra associazione è sia quella di aiutare, di tutelare le persone, ma fondamentalmente uno dei nostri obiettivi primari è quello di poter fornire delle informazioni, delle competenze, delle conoscenze per far sì che il cittadino possa in qualche modo agire in autonomia e poter anche risolvere autonomamente, senza ricorrere
all'ausilio dell'associazione o di un professionista i problemi che può riscontrare durante la vita quotidiana. Perfetto, allora risolvere in modo rapido ed economico, l'altro aspetto importante, le controversie, un'iniziativa realizzata nell'ambito del programma della Regione del Veneto con i fondi del Ministero dello Sviluppo Economico Riparto 2020. Questa è la premessa, ma comunque ne siamo ben consapevoli. Allora, cosa succede nel 2013? Quindi risaliamo a qualche anno indietro. Cosa decide di fare l'Unione Europea? Allora l'Unione Europea decide in qualche modo di normare questa possibilità. E vediamo le slide, chiedo alla regia se passiamo con la prima e la seconda slide di supporto. La Comunità Europea quindi emana questa direttiva per la quale appunto si dà l'avvio a queste procedure di ADR, che è un acronimo ovviamente che significa possibilità di risolvere in maniera alternativa le controversie. E ovviamente legge italiana poi recepisce questa normativa nel 2015 e quindi all'interno ovviamente del nostro ordinamento entra effettivamente a far parte anche questo ADR, che consente quindi al cittadino in alcune tematiche, quelle diciamo di più larga diffusione, di poter avere queste forme alternative proprio per risolvere i propri problemi senza dover obbligatoriamente rivolgersi a un giudice e quindi innescare quelli che sono i classici iter giudiziari. Ovviamente attraverso la procedura alternativa e stragiudiziale, e l'utente non ha ovviamente la necessità di essere assistito da un legale e può agire proprio in totale autonomia. Ovviamente si parla di procedure che non richiedono particolari costi, alcuni sono addirittura totalmente gratuiti, altri prevedono solamente dei costi ovviamente di segreteria, ma sono costi ovviamente molto bassi e sono ovviamente procedimenti molto rapidi perché si svolgono sicuramente al di sotto ovviamente di un anno. Chiaramente ci possono essere delle anomalie per i quali poi un procedimento va oltre l'anno, però è chiaro che questo dipende anche dalla quantità di contenzioso che in quel caso la controparte si trova eventualmente a dover evadere in quel particolare periodo storico. Noi abbiamo per esempio casi di arbitrati per questioni bancarie in cui l'arbitro della Consob, l'ACF, in un periodo particolarmente caldo in cui c'erano state parecchie segnalazioni di risparmiatori che avevano investito sempre sulle questioni delle banche venete, è chiaro che rivolgendosi a quell'arbitro c'è stato ovviamente un sovraffollamento, un sovraccarico di lavoro e quindi l'iter di procedimento si è ovviamente allungato, ma per ovvie ragioni. Io vedendo appunto anche lo schema che avete preparato della prima slide, dice procedure rapide, semplici, accessibili a tutti, economiche, per risolvere le controversie tra consumatori, professionisti e imprese commerciali. La parola professionisti mi pone un grande punto di domanda, cioè chi sono questi professionisti nei confronti dei quali è possibile anche adire a queste forme alternative? Diciamo che è possibile ovviamente chiamare, chiamiamo così in causa tanto per capirci, anche un artigiano. Infatti stavo quindi pensando non a questo. Obbligatoriamente ovviamente una società delle quali ovviamente di solito ci sono modalità ben definite per risolvere un contenzioso, ma l'artigiano, l'idraulico, piuttosto insomma anche le piccole partite IVA possono essere ovviamente, se noi abbiamo da contestare qualche anomalia o comunque i classici lavori, c'è un problema di fatto di una ristrutturazione che non va bene, ci sono tante volte questioni dove purtroppo o una promessa di un lavoro fatto che non è stato mantenuto, materiale che è stato utilizzato che poi si è rivelato non essere quello idoneo per fare quel tipo di intervento, o il cambio della caldaia, insomma neanche me ne vengono in mente, ma ce ne sono veramente tantissime. Certo. E anche in questo caso qua è possibile venire da voi e dire io ho questo problema, invece che andare dall'avvocato eccetera, quindi spendere un sacco di soldi, si risolve. Ovvero è un tentativo che noi possiamo fare prima di poter ovviamente adire le vie ordinarie. Purtroppo è un tentativo che non sempre, dobbiamo dire in questo caso per quanto riguarda soprattutto le partite IVA, va a buon fine, non essendoci effettivamente l'obbligatorietà della controparte di aderire al tentativo stragiudiziale. C'è sempre il possibile perché inghippo. ovviamente ci sono delle discriminanti tra settori e settori, per esempio per quanto riguarda la telefonia piuttosto che l'energia e anche altri settori, per esempio il tentativo stragiudiziale è obbligatorio per poter poi procedere anche in via giudiziale. Perfetto, infatti qua adesso vediamo che cosa prevedono questi sistemi alternativi di risoluzione delle controversie. Per questi ambiti è obbligatorio, per i liberi professionisti bisogna che questi accettino e quindi c'era ovviamente quest'ambito qua. Allora vediamo un po' questo tipo di controversie, gli ambiti con la slide che abbiamo appena visto sull'impressione. Allora ci sono fondamentalmente, parlavamo prima dell'ambito della telefonia come dell'energia,
energia, e ci sono proprio dei protocolli di conciliazione stilati appositamente tra le più rappresentative associazioni di consumatori a livello nazionale e le più grosse, diciamo, compagnie che erogano questi servizi a rete, servizi di telefonia piuttosto che energia, luce e gas. Io parlo in questo caso del settore della telefonia, di cui mi occupo principalmente. Per esempio, noi come associazione di consumatori abbiamo dei protocolli di conciliazione con i principali operatori, che sono Vodafone, Wind Tre, Fastweb e TIM, chiaramente. E sono ovviamente anche gli operatori per i quali c'è chiaramente una maggior clientela e quindi è più probabile che ci sia del contenzioso. Allora, con questi operatori noi abbiamo da anni stilato assieme ad altre associazioni dei consumatori questi protocolli, per i quali ovviamente è previsto che in caso di qualsiasi problematica è possibile adire questo tentativo di risoluzione stragiudiziale, che vede quindi un rappresentante delle associazioni che rappresenta l'utente, un rappresentante dell'azienda, che insieme dialogano tra di loro e, una volta verificati i fatti, cercano un accordo che in qualche modo vada a soddisfare le parti. Soddisfare le parti ovviamente non significa che obbligatoriamente l'utente deve scendere a patti con la controparte, perché se ci sono delle violazioni palesi dei diritti è chiaro che la società in quel caso li va a riconoscere. Chiaro, leggo un messaggio che è appena arrivato. Perché non vi orientate anche nel settore delle pompe di benzina, che sono tempestive negli aumenti appena il greggio cresce, ma tardano giorni quando diminuisce? Sapete che guadagni hanno solo per pochi giorni di ritardo enormi. Questo a proposito lo menziono perché giustamente abbiamo ricevuto tantissime mail di telespettatori che lamentano il discorso di questa impennata del costo del gasolio, della benzina, eccetera, invocando l'intervento. Cioè, voi avete Federconsumatori, dite che deve intervenire. Io so che voi a livello nazionale l'avete fatto. Abbiamo fatto, esatto, lo stiamo vediamo la parentesi di questa occasione. Sì, lo stiamo continuando a fare. All'epoca noi, non più tardi di un anno fa, avevamo tra l'altro anche attivato una campagna di raccolta firme per contestare la presenza ovviamente degli oneri di sistema che sono presenti sulle fatture. Esatto, quelle che di fatto vanno a aumentare in maniera considerevole il totale della bolletta che un utente poi si ritrova a pagare, contestando e chiedendo una rivisitazione di quelle che sono le voci e le richieste che sono ovviamente comprese all'interno della bolletta. Poi quelle della pompa di benzina c'è adesso dei prezzi allucinanti, però abbiamo delle accise allucinanti, per cui diventa tutto insostenibile, quindi questo è altrettanto importante. Allora, sempre relativamente a questo tipo di conciliazione, stiamo parlando qui in generale, però soprattutto per quanto riguarda le bollette, giusto, del telefono, e c'è anche la televisione. Sì. Allora, per quanto riguarda, comunque, ritornando alla questione del contenzioso, dobbiamo dire che comunque in ogni caso, se l'utente vuole attivare queste procedure, come prima cosa è necessario che comunque sporga un reclamo. Allora, vediamo l'altra slide, così anche intanto se la leggono i nostri telespettatori. Certo. Procediamo. Perché molte volte noi riceviamo appunto richieste di informazioni o segnalazioni di persone che giustamente lamentano dei disservizi, dei guasti, dei problemi, ma non si sono comunque già rivolte alla controparte, né per farglielo presente, né per ovviamente cercare in prima persona di trovare una soluzione. Perché ricordiamo che ci sono alcuni casi, e non sono ovviamente poco frequenti, in cui è possibile, attraverso un contatto diretto con il servizio clienti delle compagnie telefoniche piuttosto che erogano altri servizi, luce, gas, acqua e quant'altro, una volta sporto la propria lamentela, trovare già una soluzione. È chiaro che non sempre è possibile, quindi pertanto nel momento successivo al reclamo, decorso ovviamente un lasso di tempo che può servire alla compagnia, alla controparte, per comprendere il problema e cercare di trovarne una soluzione, attivare appunto queste procedure di risoluzione stragiudiziale. Allora, ci sono questi organismi, come funziona sostanzialmente? La controparte è obbligata a partecipare oppure non è obbligata? Chi è che va? C'è una formazione? Cioè, le persone che cosa devono aspettarsi da questo? Allora, in questo caso sia per la telefonia che per l'energia, ma anche per altri, la parola. Esatto, ma anche per altri settori, in qualche modo c'è anche quello di trasporti, perché ci sono anche protocolli per esempio con Trenitalia, con Trenord, conciliazioni che riguardano anche tour operator. Ci sono degli organismi che sono ovviamente riconosciuti dal Ministero dello Sviluppo Economico, quindi non sono ovviamente enti che si improvvisano da un giorno all'altro, devono avere determinati requisiti, quindi diciamo che le sedi dove noi cerchiamo di risolvere in maniera stragiudiziale le problematiche sono sedi permanenti, quindi non possono nascere un giorno e sparire un altro, avere determinati requisiti ed essere ovviamente riconosciuti anche a livello normativo dall'ordinamento
dell'ordinamento nazionale, per i quali appunto ci sono degli ordini, degli albi all'interno dei quali sono proprio registrati questi organismi e sono ovviamente di competenza della propria autorità, per telecomunicazione l'Agicom, per l'energia l'ARERA e via dicendo. Certo. È arrivato un messaggio: quanto tempo ho per segnalare un lavoro a mio dire fatto male dal costruttore della mia casa, casa comprata nuova? Grazie, perché prima abbiamo parlato di artigiani. Certo. Quindi, allora facciamo così, Presidente, la Presidente risponderà a questa domanda subito dopo il break pubblicitario, quindi dovete restare a seguirci pochi secondi, poi ci rivediamo insieme, tra poco.